Ciao a tutti amici da Jacopo Tauri e benvenuti in questo nuovo video. Andrò a fare una recensione / test drive sul Duke, essendo che l'avevo promesso da tempo. Aspettavo una bella giornata come questa e niente, andiamoci dentro. Iniziamo a testarla nel traffico per poi uscire un po', diciamo, andare verso la periferia e quindi vedere i vari aspetti un po' della moto, su come se la cava su vari circuiti. Guarda che bella bestiolina. Ciao. Iniziamo ad analizzare la KTM Duke 125, monocilindrica 4 tempi, raffreddata a liquido. È una moto molto leggera, molto facile da guidare, diciamo un inizio per buttarsi verso il mondo delle moto più serie, diciamo le moto naked. Vabbè, quello che stavo dicendo è una moto molto criticata perché comunque, essendo un 4 tempi 125, è molto lento rispetto a un 2 tempi, questo lo sappiamo tutti. Molto criticata proprio per questo, la sua definita lentezza, essendo un 4 tempi. I costi di manutenzione di questa moto sono proprio bassissimi, prevalentemente fargli fare i tagliandi, lubrificare la catena e tenerla in ordine. E questa è la manutenzione di questa moto. I consumi sono relativamente bassi, andiamo a vedere. Allora, adesso mi sta calcolando per 100 km 2,7 litri di benzina e 36 km al litro, quindi come vedete non consuma proprio niente. Facciamo un bel fuorigiri. Come moto è molto compatta, molto agile nel traffico, semplice da guidare, come ben già detto. L'ABS ci aiuta. Finiamo, mi metto qua, in mezzo. Ecco, tendenza del cambio non entra la folla facilmente. Ecco, io ho cambiato le manopole, però qua l'ho già rovinata quando mi sono ribaltato. Perfetto, l'avevo cambiata perché quella originale qui l'avevo grattata, l'ho cambiata, dopo 5 giorni sono caduto di nuovo, quindi ho la sfiga. Tanto dovrebbero sfollata. Comunque, stavo dicendo, domani mi arriveranno gli specchietti nuovi, quelli laterali, quindi vado a compensare questo danno, diciamo. Facciamo la ignorantata. Marce veramente corte, rispetto all'MT125 ha le marce corte, però tutto sommato sono abbastanza bilanciate. L'unica pecca è la sesta marcia, che è veramente ma porca troia, ficcata nel buco del culo sto. Ho fatto cagare addosso. Così impari. Mettitelo nel buco del culo e quel telefono di merda. Con la seconda si raggiunge facilmente il limitatore, essendo che è una marcia molto corta. Grattato la scarpa, perfetto.
assorbimento delle forcelle anteriori sul dosso, molto meno il forcellone posteriore, molto duro, però ci si accontenta. Tutta in prima fino a quasi il limitatore. È arrivato il momento di svelare i trucchetti. La moto si alza praticamente solo con un colpo di frizione abbinato a una spinta dal bacino e braccia, quindi non si alza di gas. Vabbè, sono in seconda adesso. Si alza in prima a bassa velocità, proprio bassa, essendo che non ha tutta quella potenza necessaria ad alzarsi da sola. Ha solamente 15 cavalli e quindi sono quelli. Allora bisogna tirare semplicemente la frizione. Oh mamma mia, che difficoltà! Tirate la frizione. Io preferisco tirarla con un dito per evitare per avere, come dire, la mano già pronta ad afferrare. Vedete, io faccio così, do gas, abbino il colpo e va su. Adesso parliamo riguardante i giri e alla frizione, poi vi mostro magari il modo in cui do il colpo, perché più che sulla sfrizionata sta sul dare il colpo correttamente. Quindi allora tiro la frizione io con un dito, poi c'è anche con 2 dita, però anche con un dito va bene, così vedete c'ho già la presa ben salda sul manubrio della moto. Quindi tiro la frizione, do gas su aspettate che non mi ricordo bene. Ok, ho guardato i giri. Allora tengo la frizione, do gas fino a 6500 qua, prima dell'entrata in coppia. Quindi tengo lì e mollo tutto, col gas ovviamente aperto, quindi tipo viene una cosa così. Avete visto? Non so, guardate, tiro così, deve venire. Poi il colpo praticamente è con la frizione tirata. Quando sto per mollare la frizione carico sulle forcelle, quindi faccio tipo una cosa così e spingo in su e porto il peso all'indietro. Vediamo se si riesce a vedere bene dalla telecamera, perché è difficile da spiegare. Poi vi metterò dei piccoli pezzettini di video, mi facevano magari fatti dal telefonino, e vedete un po' come spingo come è il colpo, diciamo, dovete un po' capirlo. Quindi è così, Mi raccomando, dovete scendere con il culo in fondo alla sella, così che portate il baricentro un po' più in basso, cioè un po' più indietro, perché come avete visto, la posizione di guida è caricata in avanti, quindi bisogna caricare un po' il peso all'indietro in modo che la moto si alzi. Mi raccomando, fare l'apri-chiudi con il gas per evitare di ribaltarsi all'indietro. È sufficiente anche la prima. Se scrivete KTM Duke 125 Wheelie Crash dovrebbe esserci il video di questo ragazzo tedesco, Bike Infected. È il primo video perché comunque è famoso. E questo qui prima sfriziona, si è ribaltata all'indietro solo in prima. Quindi una cosa che vi suggerisco, di tenere il piede vicino al freno. Per le prime volte magari provare a disattivare l'ABS, perché è un po' fastidiosa l'ABS quando alzi la moto e freni, proprio schiacci e non si ferma più la moto quando frenate con l'ABS. Quindi togliete l'ABS. Ovviamente per la guida normale sconsiglio anch'io come KTM di disattivare l'ABS, perché si rivela molto utile nel traffico. Vedete, adesso ho frenato. Spero di avervi fatto capire più o meno come bisogna fare, quali erano le basi per alzare la moto.
Ora ve lo rifaccio vedere un'altra volta. Colpo, frizione, frenata. Quindi colpo, frizione, sale, apri chiudi,